60 a 2 tonda sfiora lascia in appiana gira 70 e no s2 meno tonda tonda stringe imposto a 120 destri chiudono poco a fine lascia 50 in a 3 più secca 50 stop stop no s2 corta in lascia in uscita lascia in uscita in accenno destro in s3 crea per 60 e s 3 più secca tieni 20 stop in a 2 meno tonda tonda vai 70 e s3 continua 3 meno fine rail subito s piena 120 e accenno destro gira 80 e stop s2 tonda s2 tonda lascia che arriva subito 70 e s3 più più 70 e stop s3 meno secca dopo tieni 60 per a 3 meno gira per a 3 meno gira in accenno sinistro in no a 3 più stop 20 e no s2 tonda lascia s2 tonda lascia 70 eccola ritardo s1 sale curala vai 150 s3 più più tonda tieni 70 70 a 3 meno gira lascia 200 e in cima stop no a 2 tonda lascia fine lascia scorrere 50 e no a 3 più più no a 3 più più per accenno sinistro 50 e s3 più più lascia 60 stai destra stop stop no a 1 in s1 meno a 1 in s1 meno in no a piena tonda 40 e s2 meno tonda secca sporca 80 e stop stop accenno sinistro 20 e a 2 in s1 in appiena 80 e stop stop s3 meno meno secca stringe al dosso stai al centro eh 10 stop no a 2 tonda si scende 80 stop ritarda 10 e s3 40 sfiora s3 meno stringe in no a 3 meno tonda vai dopo 40 stop stop ritarda 10 a 2 meno a 2 meno secca dopo in accenno sinistro in no no a 2 porta fuori secca dopo per s2 meno tonda in accenno destro sinistro stringe pieni in a 3 più stop s2 stop s2 riporta esterno 40 e s3 meno meno secca dopo in appiena 120 scende in accenno sinistro stringe stop 50 e ricorda la 3 più 40 stop stop a 3 meno secca dopo 50 stop s1 giù nello sciacquo s1 in a 1 eh per s piena chiude 50 e tre gira chiude 50 e tre gira 120 stringe stop no s3 più stringe 30 stop stop s1 nel parcheggio per l'era destra in s2 più più s2 più più 120 stai al centro al dosso che scende raccorda 20 stop stop accenno sinistro 30 e a 2 meno tonda dopo per s piena s piena 80 e s2 tonda lascia s2 tonda lascia 70 al cartello s3 meno meno tonda tonda lascia 70 stop accenno sinistro gira secco 20 e no tornante destro chiude raccorda tornante destro chiude 70 a piena lascia 50 forse a 3 più più vai 50 stop s2 meno gira gira lascia s2 meno gira gira lascia 50 s3 meno meno secca dopo s3 meno meno secca dopo 120 destri 120 destri s3 più tieni 60 a 3 più più stop in s3 gira tieni 40 e stop stop tornante destro tornante destro 70 s3 meno meno secca dopo vai meno meno secca dopo vai 120 e stop stop s2 meno s2 meno tonda tonda eccola qua vai 30 a 3 più più gira a 3 più più gira lascia piena la seconda lascia 100 e stop scende in a 3 meno secca dopo arriva a 3 meno secca dopo 50 e s3 più più 40 e s3 gira s3 gira chiude vai 120 sconnesso e stop a 3 più lascia 40 chiude in a 3 meno gira lunga ci porta esterni tieni da 40 raccorda in s3 meno meno in s3 meno meno tonda 40 ritardo a 3 meno meno secca dopo vai 250 stop stop s3 più stringe 40 e stop s3 meno meno secca 40 eccola qua 40 e s2 tonda s2 tonda s2 tonda 60 sale a 2 meno gira 70 e no s2 tonda raccorda eh cerca la trazione vai 120 e a 3 meno meno secca 30 continua chiude in a 2 meno tonda tonda eh tonda tonda 5.22 5.22 5.22 5.22 6.22 6.22 10.29